C'ho la tentazione di prendere questa chupa chups gigante Tentata io Che disi? La prendo? Mi fratello che sta a fa colazione Cor panino caga la cotoletta Oddio che carina ma c'è anche così Guarda Daniele Che bella E queste che sono? Nebete sono diventata Caduto mi è Me lo compri? C'è il peluche dentro? Me lo compri? C'è lì il peluche Ma non è un peluche lui Mi sono presa una spremuta Quanto è bello venire all'autogrill comunque Io e mio fratello che le mosiniamo Le mosiniamo gadget e loro che ci aspettano Infastiditi La sirena La prendo? Noi comunque stiamo andando Ad Alba Adriatica a Giulianova Per la precisione vai mamma